Buongiorno e ben ritrovati con una nuova edizione del TG Flash. In apertura scatta l'operazione Tigre Reale a Giarre nel Catanese. I carabinieri hanno scoperto un vero e proprio emporio di cocaina e marijuana gestita da un'intera famiglia. I soggetti sono stati arrestati. Momenti di paura a Catania, dove si è verificato un assalto armato all'Unicredit del Lungomare. Il responsabile si è presentato all'orario di apertura e ha preso in ostaggio i dipendenti e una cliente. La polizia però è riuscita ad arrestarlo. Dal relax alla tragedia, un uomo di 73 anni originario di Parma e in vacanza a Solvitolo Capo è stato trovato senza vita in mare aperto. A dare l'allarme gli amici che hanno avvistato il corpo galleggiare tra le onde. Arrestato 25enne a Catania, nascondeva oltre 3 kg di cocaina nell'auto. Dopo l'inseguimento della polizia, il giovane è stato incastrato e non ha potuto fare altro che ammettere le proprie responsabilità. In conclusione, firmata un'ordinanza a Palermo che prevede il divieto di utilizzare l'acqua potabile per innaffiare le piante di balconi e giardini e di lavare veicoli privati in determinati orari. Il provvedimento è relativo alla grave crisi idrica in Sicilia. Per tutti gli approfondimenti di queste notizie potete consultare il nostro sito www.newsicilia.it e i nostri canali social. Arrivederci!